Buonasera a tutti amici, come state? Buonasera. Eccoci qua, un'altra puntata di Nupoche Napola. Però questa volta abbiamo un nuovo entry, vero? Sì. Il nostro amico Pippo Coniglione. Ciao Buonasera Pippo, a voi, come stai? buonasera. Beh, non c'è male. Vogliamo salutare anche Francesco Zerbo che so che ciao Francesco. è andato oggi ha fatto questo intervento al ginocchio, finalmente sarà convocato in Serie A prossimamente appena guarirà. E infatti speriamo bene, dai. Vogliamo salutare anche tutti gli radioaspettatori che ci sono e più le persone che sono qua in studio. Che non sono poche stasera, diciamo. Non sono poche, ci sono c'è un bel pubblico. C'è la famiglia Trovato, Giovanni Trovato, Giuseppe Spoto, Tino Condorelli, Orazio Lima e niente. Maestro Calogero. Buonasera maestro. L'emozione è sempre tanta, non è perché uno in televisione non si abitua mai. Sabrina, però scusami se ti interrompo, dobbiamo ringraziare anche i nostri sponsor. Certo. Che pubblicizzandosi tramite il nostro programma ci aiutano ad affrontare il programma. L'assenza del pulito, Corrado della panineria, ciao Corrado, che fa panini veramente doc. Benissimo. Ok, allora Pippo, qua ti avviso, esiste non una regola, comunque c'è un po' di rispetto nei confronti di Sabrina, che tutte le puntate apre cantando lei. Continueremo a fare questo se sei d'accordo. Sabrina, puoi iniziare? Canto io. Posso dire solo una cosa? Certo, ovviamente. Allora, volevo dire ai telespettatori che noi siamo qua per divertirci e cercando di far divertire pure ovviamente gli altri. Senza fronzoli, sperando che la nostra voce arrivi fino ai vostri cuori. Grazie. Io voglio salutare la mia mamma che mi ha richiesto questo brano, un brano classico, allegro. Lo voglio dedicare alla mia mamma che è in ascolto, mio fratello Salvatore Privitera, mia sorella Anna, Loretta, Agata e a tutti. Poi facciamo dopo i saluti che qua c'ho il bigliettino. Ci saranno telefonate stasera ovviamente? Penso di sì, certo. Ok, il pubblico più tardi potrà interagire con noi, sperando che saremmo pronti a ricevere le telefonate, perché a quanto pare è difficilissimo prendere la linea. È vero. Però provate che vi risponderemo. Riscaldiamo un po' la voce, va, con questo brano allegro. Perché si mi verita facile sempre faccia mariciata, ma voi quando che brutta vi facete più bella l'occhio mi va presentata, e mo non saccio si ve ne accorgite. Dedicata anche alla signora Maria da parte di Yolanda. Ma gustimo passi più va raffreddata, ma ci verisca da caffè squisita, a belle case pure va gelata, si dà delizia, un caffè gradita, facendo concorrenza. A chi? A limonata. A chi? A limonata. Ma ci verisca da caffè squisita, o belle case pure gelate, si nata
l'ultimo caffè gradito della pariglia fosse o fa p'amore. Ma gusti de brigida, dazzi caffè parida, sotto tenuto zucchero, la coppa maresita, a tante che già puta e tante che già gira, o tu ci sotto la tazza fino a mocca ma t'arriva, ma questi mo de brigida, dazzi caffè parida, sotto tenuto zucchero, la coppa maresita, ma tante che già puta e tante che già gira, o tu ci sotto la tazza fino a mocca ma t'arriva. Favorite? La bella tazza di caffè. Ecco qua, abbiamo accontentato la signora Maria, un brano che ho cantato, avevo 12 anni, i miei primi 2 brani in cui ho cantati a tazza di caffè e l'altro era una bruna addirittura. Poi va bene. Vai Pippo, l'onore a te, visto che sei nuovo da stasera. Sì, facciamo una serie maggio. E allora io volevo salutare tutta la mia famiglia, fratelli, sorelle, cognati, cugini, zii che mi stanno vedendo, miei nipotini Giovanni, Tania, la professoressa e Sofia, la mia. Quando viene appuntamento, guardo mare, guardo il bro, se ti parlo non rispondo, stai distratto come che. Io ti tengo dentro cuore, sono sempre innamorato, ma tu invece pensa nada e ti stai scordando me. Quando si dice sì, dietro a me, non sa da fa morire, non vorrà mai. Come regista sì, una sera e mo tieno coraggio e me la sa. Occhi tuoi non so se c'è, ma quando mi vedrà, ma quando mi regista, voglio bene sulla te e tremando mi giurà. Una mano in coppola non si scorda prima amore, ma ti sai scordare me. Un saluto a Salvo Bottaro da Siracusa, al fratello, ai nipoti, alla famiglia. Un bacio pure a Pitruzzo, a Giuseppe Palumba a Palermo. Come regista sì, una serena e mo tieno coraggio e me la sa. Ciao Piero Dannata, ciao. Bravo Pippo, bravo. Diciamo che era un pezzo per riscaldare Infatti. un po' la voce. Franco. Andiamo avanti. Sì,
facciamo un brano, maestro. Sei felice? Bella. Facciamo un brano che dedico a tutte le persone che mi seguono. Ce ne sono tantissime, sono clienti miei del supermercato che vengono a fare delle richieste. No, quella è la gastronomia. Proprio tu stasera non mi paro vero, ovvio che non credo, ma stai vicino a me. Sono una strette mani, oh, ma due buoni amici, mi dici come sta, o stress dico a te. Se felice e piacere mi fa, si scusate e si pure mamma, mi la vedo, ma che scherzo che fa, proprio che mo ci ha fatto incontrare. A tu mi dicesti una sera e fuori nudo e già vi manassa. Ma che scherzo che fa, proprio che mo ci ha fatto incontrare. A tu mi dicesti una sera e fuori nudo e già vi manassa. Si scusate e si pure mamma. Bravo Franco, visto che l'emozione prende a tutti in È televisione. il bello della diretta, a volte uno a volte dà un accordo il maestro e uno parte diversamente, che a volte in studio si sente male. Vogliamo dire che noi non abbiamo provato, tutto dire giusto? Diciamo pronto? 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 Pronto Sabrina? Chi sei? Ciao, Lia sono. Ciao Lia. Sempre lì. Come stai? Ciao, Lia. Bene, noi bene. Tu come stai, Lia? Non lo so perché ha acceso adesso la televisione, non so che il signore come si chiama. Pippo Coni. Pippo Coni mi chiamo io. Ah, un signor Pippo. Allora, Francuzzo, Sì, lo dimmi. sai che io ti chiedo il brano Amore Amare e tu per favore me lo devi fare questa Di sera. nuovo? Un accenno, maestro. Amore amaro, vai. Amore Franco. Amare. Sabrina, o mi fai ipocrisia o Sì. pensato. Ok. Va bene Lia, dopo facciamo amore amaro, Sabrina, magari, dopo ok. lo facciamo. Va bene, Lia. Sabrina, qualsiasi canzone tu canti sono tutti stupendi. Guarda, c'è una canzone difficile.
Ok? Ma veramente, Va bene, Lia. ma è stato sempre così, tu sei sempre così. E allora anche lui è bravissimo, che l'ho sentito cantare. Il maestro lo saluto caramente e a tutte le vostre famiglie. Grazie Lia. Saluto per tutti e facciamo bene così. Solo la regia, la famiglia di Francesco, Va bene, Lia. Antonella, Va Ti bene, saluta. con un ti salutano bacione anche grande, loro. a me nella Tutta braccio bella quante volte radio. la voglio Ti salutano tanto anche loro, bene. Lia. D'accordo. Va Grazie, bene. ciao Lia, Un buonasera. saluto per tutti quelli che sono in ascolto e quelli che telefonano. Va bene, Vi grazie. do un abbraccio a tutti, va bene? Con le vostre Sì. famiglie. Va Ciao, bene. Lia. Ciao Lia. Ciao Lia, si bravi, sente male. bravi, si sente bravi. Ciao, Allora, grazie. io ho dei saluti da fare. Rossella e Ivan Lofaro dedicano questo brano a Ivan Lofaro, lo dedica a Vita e a Peppe Pastura con Massimo Arena. Pronto? Pronto? Pronto, buonasera, ciao Sabrina, ciao a tutti. Chi sei? Ciao. Sara. Ciao. Sara, Sabrina, Dimmi. ti volevo chiedere, mi puoi dedicare anche a me, per mio marito, la canzone Il marito più bello? è in programma già. Ok, allora quando la passi è tutto per il mio amore e gli volevo mandare una dolce buonanotte Ok. a mio marito. Ok. Un attimo ti passa mia suocera, Sabrina? Sì. Un attimo. Pronto? Pronto? È caduta? Speriamo che non si è fatta male. Va bene, mettiamo Mariti più belle, dai. Questo brano lo voglio dedicare anche a Rossella, lo dedica Rossella a suo marito, con tanto amore, che gli manca tantissimo. Ok? O Mariti più belle, dedicando anche per Jessica e suo marito. Quando è bella masciata con te vicina, quando resta affacciato io sotto cuscina, è più bella ancora se ti stai sciatata, con la cura del caffè che preparate. Creato
siamo mariti più belli Romun. Sai perché ne vedevo bene questa canzone? Per Carmelo Castiglia, che noi salutiamo. Carmelo Castiglia, ciao, per la famiglia di Castiglia. La famiglia Castiglia. O mariti più belle, dedicata a tutti i mariti che sono a casa e non. Pippo. E allora io il prossimo brano lo dedico sempre alla famiglia Castiglia, a Carmelo, alla famiglia Giammellaro, giusto? Gemellaro, a Tino e ai figli a Paternò e all'amico mio Gianni Ciaramella. Prego, maestro. Mi associo. Ci tornate in braccia a me, buona a te, sospira per te, sti barche mi sono buona a te, s'avvicina per te, migliaia stelle. Una sera soltanto sto munnetto mio. Tengo in piede lo suono lucente, una lacrima e ciò. Non parla, non mi conoscerà, si doce roce. Io ti chiamo e ti suono, ti sente cantare. Stasera ci doce se può viende sfumare che da regina se fa d'ora attorno a me. La dedichiamo pure all'amico mio Santo Mattia e famiglia, all'amico Salvo Moring, all'amico Angelo Nobile e famiglia e la famiglia Nobile. Una sera soltanto sto munnetto mio. Tengo in piede lo suono lucente, una lacrima e ciò. Non parla, non mi conoscerà, si doce roce. Io ti chiamo e ti suono, ti sente cantare. Bravo Pippo, notte lucente. Vogliamo salutare gli amici della Germania. Diciamo che questo era un pezzo che ci doveva cantare all'ultimo festival di Napoli che non si è fatto. Sergio Bruni e Antonio Buonomo. E quel festival non si è fatto. Riportato al successo fine anni 70 da Tony Bruni, da Palermo. Salutiamo Enzo e Francesca, la moglie della Germania, e il ristorante La Caverna. La Caverna in Germania. Della Germania. Ha detto Re Giovanni, Mascali Andrea, vogliamo salutare la famiglia Mascali, ad Enza, a Carmen, ad Eugene e Silvana, a tutti. Allora Francesco. Sì, parlando di classico volevo dire a Pippo, che non conosce nessuno dei miei brani, o un paio di brani, ne ho uno scritto da Vezzosi che
che è proprio su una falsariga di classico, Sì. tipo stile Merola. Sì, sì. Ora ve la faccio ascoltare, nell'occasione te la faccio ascoltare. Gianni quando vuole scrivere scrive bene. No, Quando vuole scrive bene. scrive bene. Poi dipende come il cantante li canta, giusto? Giusto. Dal titolo Bella e amara. Come sono innamorato di te, ma che mi fatti non mi sacci più. In una botte vento si cagnate, ma come stato che mi ti scordate, perché in dei sogni sono solo a te, se l'ombra mia che mi faccia impazzire, mi hai fatto scordare bene mamma mia. Mamma diceva che non mi piace, bella e amara, cattiva e dolce, in ogni fase mi è veleno, ma fai campa e morire. Mi è tendroce, soltanto quando vuoi si dolce roce, bella e amara, cuore chiuso, per voler bene a te che non riposa. La fattura sarò pace, meglio morire che sta vicino a te. Non c'è sta niente che mi può cagnare, così fatta così per far soffrire. Chi s'annamora di te non può capire, l'amore senza amante ci pensare. Bella e amara, cattiva e dolce, bella e amara, cuore chiuso, ma parole avevano giovato in croce, a Dio non può fare niente, non mi aiuta, non tengo più parole per dire, tu ti hai rubato di me, tutti ogni cosa, bella e amara, fammi in dolore, non passo tu quanto desideravo, a te non chi ad intero io ti cercavo, e nella vada ti perdonavo, bella
fatto regà sa roba pace meglio morire che sta vicino a te. Non c'è sta niente che può cambiare, tu sei fatta così per far soffrire. Chi s'annamora di te non può capire. Senza manco ci pensare, belli amare, fatti da dolce, belli amare, con cuore chiuso. Bravo Franco, bravo. Grazie. Bravo Franco. Grazie. Bella e amara. Ma lo sai che mi hai stupito con questo pezzo? È bello più bello. Vero, vero. È un bel pezzo. E quasi quasi tu volessi pagare Roberto. Alla Merola, alla Merola. E con Gianni ci venivano. Gianni è un malatone, un nato su questo genere. Quando vuole scrivere sa quello che lo fa. so. A proposito di Gianni, lo vogliamo salutare per Sì. la famiglia Vezzosi. Ciao Gianni Vezzosi, ciao a tua alla famiglia. moglie, Ciao, e ciao. voglio cantare il duetto che ho fatto con Gianni Vezzosi. Sì. Racconto, dedicato alla famiglia Bonnici, a Salvatore Bonnici e la moglie, e poi lo voglio dedicare a Toni Bonnici e alla moglie Graziella. E poi ho fatto tanti duetti anche io con Franco Moreno, poi più in là facciamo anche ascoltare. Ho un duetto anch'io con Gianni. Ho fatto un duetto. Che non l'abbiamo mai, forse l'abbiamo cantato una volta insieme qua. Questa sera ce lo fai ascoltare, Ora no? vediamo, sì, lo facciamo. Siamo pronti? Gianni Racconto. diciamo che si è prostituito un po' con tutti. È una prostituta ambulante. Sabrina, volevo salutare dalla Germania un Ettore De Cata, che io non conosco, ma saluto, dice che ci sta vedendo. Ettore De Cata dalla Germania. Ok. Ciao. Tutti gli amici della Germania che sono in ascolto ci vedono ogni giovedì. C'è un amico mio che si chiama Turi Gagliardi, è amico anche paesano anche di maestro Duccio Caloggi, vede in Germania. Salutiamo Se tutta ci Paternò vede, anche. Salvo Gagliardi. Racconto una storia un pochettino complicata questa, Sabrina? Ciao Patrick. Posso salire? E lo racconti a me come una sorella, di lui parli con me senza te fa problemi, non è stata sincera, lo odi e poi lo ami, lo odi ma poi lo ami, quante panne a valigia e a bare tu si chiude. Stesso tu pensavi, ben triste ti cercavi, ma chi sta assai più male è solo sto creatura. Ama te, ama lei, ma non sai con chi provo piacere, non può ma sentire una moglie, si due pote far si già fatte promesse e perché avevi sposa e poi non la bucci t'ho detto va bene ah ma lei a così assai che non sai quella che
da miei figli, ma che sto tornata a casa. Con 4 ore da passo da donna, ma sento la mogliere, e gelosa e marito, t'ho giuro, che sento buona l'anima. Caro amico, sapere da voi, che non la puoi avere, abitando clandestinamente, mannaggia chi sta a moda. Ricordati che sta amore ha vinciuto. E sai perché? Perché chi non sbaglia per amore fa peccato 2 volte. Questa è una storia che non sa da nascondere, perché vi fa sta male e vi fa vivere. Ma per me è un amore rubato, Un amore rubato. Ecco qua, c'è qualche telefonata, la prendiamo o no? Pronto? Pronto, buonasera. Buonasera. Sono Carmelo da Grotte, un po' che Napoli? Sì. Ciao Carmelo. Da Grotte? Ciao Sabrina. Sì, da Grotte, provincia di Agrigento. Provincia di Agrigento. Saluto tutta Agrigento. Grazie, molto gentile. Ascolti, volevo parlare con il maestro Pippo Coni. Eccolo qua, maestro, prego. Maestro, ascolti, maestro, qua non abbiamo inventato la penicillina. Io la ringrazio del complimento. Una volta chiesero a Mario Merola perché lo chiamavano maestro. Merola ha detto: io non ho inventato la penicillina, ho inventato soltanto un genere che tanti e tanti mi possono Mi dica pure. Sì, io invece voglio chiedere a lei un brano di Tony Bruni, cioè Carrettino Siciliano. Se Tony Bruni, che Tony Bruni ho fatto poco fa Notte Lucente, che poi ha Sì, se può fare Carrettino Siciliano. Tu chiagna caro mia, ma non t'arrenna. Possiamo accennare, sì, prego. Vai. Come una rondinella quando è autunno, sono l'emigrante e niente più. Lassami con ricordi, mamma mia, e tu paese mio che sta lontano, che vuoi sta lontananza. Mi fa paura, innanzi agli occhi tuoi fa ricordare una carrettina siciliana, lucente come la terra mia, terra d'amore, che l'emigrante non mi può scordare. Abbiamo accontentato Spero di l'amico averti di Grotte. accontentato. Grazie Sabrina, molto gentile da parte tua. Grazie, è quello che possiamo fare. Certo, sono un pochettino canzoni che noi dovremmo ricordare, ripassare, però un accenno. Posso fare un saluto? Certo. Sì, prego. Soprattutto saluto mio figlio Calogero e poi la scuderia di Nobile Giuseppe di Agrigento. Ok.
Grazie a tutti. Buonasera. Buonasera. Grazie, arrivederci. Allora viene il mio turno? Sì, Pippo, viene il tuo turno. Allora io volevo mandare una canzone in video, Sonny. Una canzone in video, volevo anche per ricordare mio padre, che sono 2 anni che non c'è più. Era un grande amatore di questi pezzi. Per chi non conosceva papà è stato un po' il promotore della canzone napoletana a Catania e provincia da 50 anni a oggi. È stato uno che ha portato avanti un certo discorso. La voglio dedicare a lui e alla famiglia di mio cugino Giacomo. Mando questa canzone in video che secondo me è bellissima. Una classica. Mamma, prego. Addostà. Canta Pippo Coni. La diretta Assunto la fiducia originale. Non vado riello mio, mo si contento. Dinucci, di come si è fatto bene. Faccio pistata con un bastiletto. Tutto vicino a me, non me la sa. Lo guardo e non mi sazio per guardare. 10 anni, 10 secoli sono stato. Io non farei per l'ora e ritornare. Mamma, addosso. Ma che non è venuto? Come la picchiarella, la mannata cerca la cullatella e ce l'ho portata e pullata staccata. Mamma, addosso. Mi tornavo sempre a denunciare. La picchiarella mia è tanta parola. Ma voi l'avete sempre rispettata. Voi siete stata sempre attorno a nonna. Ma grazie a Dio mo non lo manca niente. Ma fa signore, povera mamma. E chiamano non c'è niente allenamento. Stasera noi ci abbiamo a scapricciare. Mamma, addosso. Ma che non si affaccia? Chiamata a picchiarella. So chi mamma mia bella. So chi che sono tornata. La volete affacciare. Mamma, addosso. Magari non l'aveva mamma. Mamma, dove sta? Nessuno mi risponde. Tutto quanto che faccio con mace. I anni che mi sfuggono, mi sa nascondere. Salvatoriello con una scolla nera. Ah, maledetta sera che sti male. Hanno voluto sempre faticare. A desiderare un'amore insieme. Insieme a vecchia mia. Braccia a mamma. A dove sta? Datemi a vecchia mia. Ma che sono ritornata. Io bastimento non si è affonnata. Non si è persa ma via. Che sono tornata a me. Mamma, a vecchia mia, dove sta? Grazie. Qua ero al festival. Un momento per ricordare un po' certe cose. Vabbè, andiamo avanti. Bravo Pippo, bravo. Visto che hai fatto questa dedica, io ho conosciuto tuo padre, un grande uomo, e voglio fare una dedica invece a mio suocero,
un altro grande uomo, Pippo, ti giuro manca dal 2004, un uomo che mi ha conosciuto che ero un ragazzino, mi ha formato assieme a mio padre, voglio dire, ma con mio suocero ci ho lavorato, o forse ho avuto più contatti con mio suocero che con mio padre per un periodo della mia vita, e forse il periodo più importante, quando tu diventi un uomo. Mi ha conosciuto che ero un ragazzino, era un uomo con tantissimi principi, per la famiglia era un re. Che se ne trovano pochi. Se ne trovano pochi. E farò un brano che lui canticchiava a mia suocera. Scusate, stavo parlando con Pippo. Prego, parla con Pippo. Dal titolo Catene. Catena, scusami. Questo brano lo canticchiava, mia suocera lo ricorda sempre, me l'ha chiesto, puoi farmi questo brano? Lo farò, lo dedico. No, lo farò con Calogero. Dal vivo. Lo farò dal vivo con Calogero. Lo ricordo spesso, è una persona che manca. Fran, prova, sì. Saluta tuo padre, signor Gianni. Ciao, buonasera. Non mi va bene, e dimmi come mi potrei. Tu sei quando l'amore non può capire, ma già fa per me destino, sto che bene tanta già soffrire. Per me tu sei catena, per là tu sei mare, io per la vita mia, Maria Maria. Ma dice mai una parola, dimmi una volta sola, ti voglio bene e poi fammi morire. Tu quando ridi e mi dormi in pazzo per io me ne muoio, ma sembra stesso riesco, mamma gli agna tutto loro, ma dice figlio non ha pensa più. Ballato sì, libertà vita mia, Maria Maria. Tu non mi dici mai una parola, dimmi una volta sola, ti voglio bene e poi fammi morire. Grazie. Sempre per gli amanti della classica napoletana. Grazie. Un saluto a Nuccio Pulvirendi, te la dedico Nuccio. La dedico a mia suocera con un grande abbraccio. Festival 1900? Catena è stato un pezzo che sta, se non sbaglio, è stato portato alla ribalta da Franco Ricci, forse Franco Ricci, se non ricordo male. Mario Trevi l'ha fatto pure. Poi, sì. Hai capito Francesco Spartà? Salvo Ricci, giusto? Mi sembra che Franco Ricci. Lo conosci?
No. Franco Rizzo. Va bene, siccome qua ci sono un sacco gigante della montagna, c'è Giovanni, c'è Pippo, c'è Tino, Francesco, zio Orazio che qua, guarda come è attento. Orazio Lima in attesa. Qua non dobbiamo sbagliare neanche una virgola, perché qua ci sono amatori della canzone, attenzione. Dedicato c'è la pubblicità? Signori, la pubblicità, ci vediamo dopo. Cerca Bella TV ed iscriviti al nostro canale ufficiale. Restate sempre aggiornati. Ogni giorno i nostri programmi. Cerca Bella TV. Interviste esclusive. Delle nostre interviste. Concerti live. Ed altro ancora. Ed altro ancora. Tutto all'interno del nostro canale YouTube. Tutto. Bella TV. Cercaci ed iscriviti. Eccoci un'altra volta qua. Un po' che nave. Allora, questo brano lo voglio dedicare interamente anche a Salvatore Monsengo e la moglie, e poi lo voglio dedicare anche alla signora Maria, la moglie di Giovanni Trovato, che è in ascolto, la salutiamo. Poi ti dedico un altro brano. Io mi associo pure per la famiglia Trovato, per la famiglia di Orazio Lima tutta, per la famiglia Condorelli, a Tino, ai suoi nipoti, ai suoi fratelli. Ci vorrebbe un brano d'amore, no maestro Calogero? Con tanto amore c'è la tonalità? Sì. Vediamo se troviamo la tonalità, così improvvisiamo un po'. Dedicato, Giovanni lo dedica alla moglie Maria, Pippo lo dedica alla moglie. Che vega Anna Maria, la compagna le tanto tempo fa.
Brava. Ecco qua. È il tuo turno, Pippo. Il mio turno? Sì. Allora, io volevo dire solo un'altra cosa, ogni tanto mi vengono in mente. Diciamo che stiamo portando avanti un discorso di un certo tipo di canzoni un po' dimenticate, un po' bistrattate ultimamente da questo neomelodismo imperante, perché non si è capito più niente, non si è capito proprio più niente. Io dico ai giovani, sono con i giovani, però dico ai giovani, datevi una regolata, qualche pezzo più di qualità, qualche non... perché onestamente vabbè, altri tempi. È giusto, altri tempi. lo so. Dobbiamo aggiornare con i tempi. No, io sono con i giovani, voglio dire. Prego, maestro. Cosa ci canti? Cosa ci canti, Pippo? Allora, un saluto ad Angelo Mirabella, al papà del nostro amico Mirabella che è a casa. È pronto? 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 Sì. Sì, vorrei parlare in diretta, sono Yolanda. Yolanda, dica. Buonasera, Ciao, sono Yolanda. la figlia di Sabrina. Qua c'è Pippo, Ciao, Yolanda. Sabrina e Mia Franco, figlia, dica pure. Buonasera, volevo intanto complimentarmi con tutti, a parte ovviamente sono di parte anche per mia madre, e poi volevo salutare comunque mio marito che è lontano e vorrei che ognuno di voi dedicasse una canzone proprio per lui, da parte mia. Ma ma non vaga a studiare. Esatto. Se tu E mi poi aspetti volevo- alle 9, precise stocca. Se fatta tardi perché non devi venire. Più tempo triste chiamare, sta attesa si fa. Yolanda. Come una nuvola rara, ti prego stai qua. Dentro respiri sta bocca, ti voglio vasa. Mentre mi dice, sto qua, vita mia, sto qua. Dentro sapore sta bocca, mi voglio fermare. Yolanda. Così per me. Nemmeno mai, neanche Dio sa sapere come si per me. Un bacio, tesoro. Te l'ho voluta cantare un pezzettino perché so che a te piace tanto. Esatto. E poi gli ultimi saluti, volevo salutare la famiglia Mascali, Enzo, Francesca, tutti i suoi figli e i datori di lavoro di mio marito. Ci associamo. Grazie a tutti. Ciao Lorenzo. Vi saluto e Ciao. buona serata. Grazie. Una valigia e un biglietto e va a cercare fortuna Sabrina l'ha infrascata. a nata la città. Era l'uomo più rispettato del quartiere. Guapparia. Sciutato voglione malavì. E tu sai cosa sai stasera? Io sono innamorato di Margherita, la femmina più bella rambrasata. La gioventù capo tu giardino, poi spizia e la fa sentire cantare. Ma giù bevuto un bicchiere vino, ma che stanotte voglio indossare. Sciutata voglio e mala vita è sciutata. Mosa faccia, la signora mosa faccia. Sto qua. Che mi morire, Mi ha comprato la luna all'intrasano. che vuoi? Solo per spirsi e mi potete distruggere. Ma che la casta femmina mi ha fatto. Che vuoi? Una
luna se vestisse lui, quando se ne manetta parta mia, s'apria l'occhio guappa e pascia sanità. Una volta. O caccia verso tutta guapparia. Amici cacciate a me, la rinda succità. Data vagliuna e mala vita s'aprire la brascata e nell'uomo più rispettato del quartiere ma quando ci ho conosciuto a te sono addomandato una guappia cartone e che già fa ma suonate giovinotti buttate in mano non fa volere che stoppo le voci e ma fine canta fine di mano e metto in croce a chi? Ma mi sento croce e perché non faccio a tempo mandolino maestro magari la chitarra non si fa sentire ma come chiagna tutto cuccirettina ehi non chiagna no a tua cabeza chiagna ma che fuori me chiagna una stivagliuna saputo fare. Grazie, bravo grazie. Pippo. Ti ricordi quando eravamo a casa di tuo papà? Le sceneggiate, quelle canzoni. Speriamo che la gente si stia divertendo. Esatto. Speriamo che la gente stia, penso di sì. Io mi sto divertendo un mondo stasera. Allora, Francesco. Sì, voglio fare una dedica da parte di Mimmo Greco, che la dedica a papà e alla mamma, che li ringrazia con un grosso bacio. Voglio dedicare questo brano a mio cognato da parte di mio nipote Alessandro. Ciao Ale. Il brano dal titolo Figlia Purello. Nel frattempo colgo l'occasione, c'ho solo 3 saluti stasera. Voglio salutare Fabiani e Daniele. Ciao Daniele. Voglio salutare la mia famiglia al completo, mia moglie e tutti. E per cui andiamo a fare questo brano, come ho detto, dedicato alle persone che ho già citato. Maestro, facciamo Figlia Purello, per favore. Se mi è mandata a scuola, se mi è mandata a scuola e tengo la penna in mano, ringrazio a te mamma, per tutti i sacrifici, per tutti i sacrifici che hai fatto per sto figlio. Ringrazio a te so figlia poverina e a me come non porta vengasti picchiare a tutta sopra me Marina quando libro si sta scritto
ricca purella, ma niente mi ha cercato. Amma mascara da chiù, so figlia purella, e a me che me ne importa, tendasti picchiare, a tutta sapere. Sta scritto che genitori fanno scuola nei figli. Papà, tu sei l'onore sta famiglia e tu a più ricco poverella Grazie. Io lo dedico alla mia mamma che sta guardando. Ciao, brano mamma. dedicato alla famiglia Rizzotti, brano dedicato alla mia famiglia. Pronto? Abbiamo qualche telefonata? Vai Pippo. Sì, pronto? Dica. Sono Antonino. Siamo un po' intasati, lei ha ragione. Saluto da quando è che prova? Da mezz'ora? Sabina, ciao, grazie. Tutti gli ascoltatori. Da dove chiama? Io di via Plebiscito. Ah. Mi deve stare l'Angelo Custode. Sì, sappiamo. Dica. Una canzone, Il brillante della Madonna. Lei ci prende così alla sprovvista. Vabbè che cantiamo qua dal vivo, ma siamo jukebox ambulanti. Cantichelo un pochettino. È brillante la Madonna, non aveva mai contra. So preghiere un po' segliante, so i miracoli che fa. Madonna mia, figlia di sti brillante, non so degno di portare. Sono anni che non la facciamo. Grazie. Contento? A tutti quelli della radio, a tutti quanti, Sabina, a tutti. Lei è gentilissimo. Grazie. Anche il maestro. Sì. Grazie. Tanti auguri di guarigione a Francesco a quell'amico perché lo conosco. A Francesco Zerbo, tanti auguri di buona guarigione, ovviamente. Sì. Ciao. Ciao. Alla prossima. Ciao. Allora, mi hanno richiesto un brano, mi sembra Lia, se non erro, Ipocrisia mi hanno richiesto. La cantiamo? Pronto? Pronto? Sì? Sabri? Sì, chi sei? È caduta. Ah, si è messa in attesa? No. Ok. Allora, andiamo con Ipocrisia, dedicato per... Sabrina? Pronto? Sì? Ciao, Jessica e Giada. Ah, Jessica e Giada, ciao. Scommetto che vuoi franumese, no? Un brano franumese? Sì. Allora mettiamo la Sonne, la cantiamo subito. Io aspettavo che ti chiamavi, dai. Sabrina per i saluti. Com'è? Ti volevo ringraziare per i saluti. Grazie, che non ti... figurati. E mando la buonanotte al mio grande amore Meloscalia. Ok. Sabrina, io saluto tutti quanti voi, siete bravissimi. Grazie. E come sempre vi ringrazio per la compagnia e mando un grandissimo ti amo a mio amore Nunzio. E la canzone. Ok, Nunzio, ciao. Nunzio, ascolta questo brano, ok? Va bene, buonasera. Ciao. Ascolta. Ciao ragazzi. Dedicato anche per il marito di Jessica. Rossella e Ivan Lofaro. Dedichiamo questo brano ad Alfio Bonnici, alla famiglia Privitera. Mi ritrovo a pensare quando stavamo insieme, di notte
notte più scura io mi metto paura che ogni sole andolietto anche tu rinda sta casa non sai quanta bugia ai bambini racconto loro sanno che sei fuori per faticare sto costretta a nascere una verità che già fa tutti i giorni ti vanno chiamare forse è meglio già la verità che già fa stanno crescendo stai tranquillo tutto si aggiusterà si è sbagliato l'ha fatto con noi e capiranno sono passati 2 anni non sai quanto mi manca e quanto mi manca non ci posso fare niente se io respiro mi manca tu aspettano tu mi sei per tornare a libertà stringo i denti e prometto che tu non sbagli ancora stiamo insieme speriamo che passi in fretta amore vado l'avvocato mi aspetta presto ritorno a casa a tutti voi col cuore stop freeze. Ecco qua, dedicato questo brano a tutte le persone che sono fuori che me l'hanno richiesto nel mio ultimo lavoro discografico che si intitola Basta, il brano Basta. Ecco. Mentre vi seguivo la volta scorsa c'era un signore che vi ha richiesto qualche canzone di Zappulla. Sì, Povero Amore mi sembra. Povero Amore hai cantato tu. Per gli amanti di Zappulla volevo far ascoltare io, diciamo, è stato il primo successo, 78-79. Medagliere dell'amore. Medagliere dell'amore. Dedicato a tutti. Prego. Vai Sonny. Sì, c'era un signore la volta scorsa di Lentini, la dedichiamo al signore e a tutte Lentini, a Medagliere dell'amore. Pronto? C'è qualcuno in linea? Sì, buonasera. Buonasera, con chi parlo? Aspetta che attacchetti le aspetta. Era un poco scarico. Sono Rita da... Salutiamo a Francesco Loverde. A Francesco. Ciao Francesco, scusami, ti abbiamo salutato ora. Pronto? Chi è? Sì, sono Rita da Cireale. Lia? Vito da Cireale. Dimmi tutto. Sì, vedete sono da te, Sabrina, Franco e tutto lo staff. Sì. Poi saluto mio figlio Sabbo. Sì. E tutti gli amici di Noto. A Medagliere. Con un messaggio, venerdì ci vediamo. Poi una canzone a piacere, va bene? D'accordo. C'è qualche altra telefonata? Pronto? Al momento non siamo raggiungibili. Al momento non sono raggiungibili. Yes. Anche ciao, Sofia Pipiella. Internazionali ce l'abbiamo qua. Ci siamo? C'è qualche telefonata ancora? Pronto? Pronto? Andiamo. Dai. Pronto? Un po' di...
Pronto? Pronto? Sì, buonasera. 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 Vorrei parlare con Pippo Coni, per favore. Sì, sono io, stai parlando con me. Chi sei? Ah, sono Gino. Mi conosci? Gino. Gino, il papà di Melania. Ah, Gino, ciao. Papà di Melania, come no? La moglie di mio cognato, sì. Sì, sì. Come state? Bene? Vi state divertendo? Sì, sì. Le canzoni sono di vostro gradimento? Sì, sì, a posto. Ok, ti dedico la prossima il prossimo pezzo. Sì, lo dedico a mia moglie, a tutta la mia famiglia e alla famiglia Nicodra. Va bene, ci associamo. Va bene, ciao. Il tempo stringe. Prego. Non c'è rosa senza spine, o sacci non c'è gioia senza dolore, ma tu mi rati solo per amare, non sai che viene a dire felicità. Tu questo cuore voluto pazia, ma che soffre non sa che fa. Figlio da maraglia camminato non mi pia, ci sta scritto una bugia, più di ieri meno di domani, e mo che c'ha di male, ma la settimana mai. Sta medagliella l'amore. Salvo Bottaro, ti mando un bacio, a te e tutta Siracusa. E lasciami che sta fotografia ma voglio ricordare che sto occhi tuoi, pure che mano tu che mano è scritta al mio tesoro per l'eternità. Questo cuore saputo pazziare, e mai non sa che fa. Figlio da maraglia camminato non mi pia, ci sta scritto una bugia, più di ieri meno di domani, e mo che già di male, ma la settimana mai. Sta medagliella l'amore, perché merita fa. Sta medagliella l'amore. Bellissimo brano. Un saluto ad Angelo Pasqualino. Dedichiamo questo brano. Franco. Dedichiamo questo brano a Franco Angelo Pasqualino. Angelo Pasqualino. Ok, voglio dedicare un brano a Maurizio Vezzosino, che dedico un brano alla moglie. Lo saluto anch'io. Voglio dedicare questo brano alla mamma di Maurizio, che so che le piace, e a tutte le Carmele e i Carmelo. Faccio Carmela. Le Melucce. Melo Castiglia. Con la base che mi manda Sonny.
Pronto? Facciamo una telefonata allora. Buonasera. Pronto? Buonasera, chi parla? Veronica da Siracusa. Come? Veronica da Siracusa. Ciao Veronica. Vuoi salutare qualcuno? Voglio fare la dedica. Sì. Voglio fare le dedica. Sì, dimmi. A Francesco Zebbo con la sua famiglia. Ok. Lo salutiamo. Lo salutiamo e gliela dedichiamo questa canzone. Va bene, ok, Ciao, un grazie. bacione. Ciao, ciao. Ciao. Eppure solo passa e se ne fugge. Ma tu stai là tu rosa preda e stella, caramella, caramella. Piange solo se nessuno vede, e strillo solo se nessuno sente, ma non è acqua e sangue di te vene, caramella. Se l'amore è contrario da morte, e tu lo sai, se rimane soltanto speranza, e tu lo sai. Non mi fa ascoltare un attimo, a stringere le braccia questa sera, caramella, caramella, caramella. Sta passando in te bene, caramella, caramella, se l'amore è contrario d'amore, e tu lo sai. Rimane soltanto speranza, e tu lo sai, non può far smontare fino a di mano, a stringere in te braccia questa sera, caramella, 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 caramella.
Graziella. Dedicato alla zia Carmela. Grande Sergio Bruni, grande Sergio Bruni. Santo Prato. Ciao zia Carmela. Allora io voglio dedicare un brano Sabrina, scusa, interamente pensa quello a che devi Carmela. dire. Ci sono messaggi che vogliono contatti con i cantanti. Dobbiamo dire Possono cosa? chiamare qui su Possono Bella Radio, chiamare poi su la Bella Radio. prossima volta mettiamo i nostri contatti Su telefonici. Bella Radio per contatti discografici. Tanto Francesco Spartà facciamo 50 e 50, non ti 50 e preoccupare. 50. Chiamate la radio se volete contatti con Voglio dedicare questo brano a Corrado della Paneria di San Giovanni Calermo, un ottimo panino, mamma mia, l'ho mangiato veramente. Basta! Questo è un brano che mi ha scritto Andrea Stramondo. Andiamo pronto? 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 Mi mettete in diretta? Sì, sei in diretta. Chi sei? Antonietta da Caltanissetta. Ciao Antonietta. Chi è la sorella di Lia? Buonasera, Antonietta da Caltanissetta. Sì, l'ho capito. Pensavo che era la sorella di Lia da Caltanissetta. Mi avete fatto sudare 100 camicie per prendere questa linea. Ci sono le linee intasate, signora. Vi faccio i complimenti che siete grandi tutte e tre. Grazie, stasera grazie. mi avete dato tanta Speriamo che vi state emozione divertendo. che mi fate ricordare i brani che metteva mio marito. E questo è. Vuole salutare qualcuno? Pronto? Perché noi avevamo un emittente e quindi stasera sono molto emozionata, veramente. Buonasera. Come si chiama? Come si chiama? Antonietta. La signora Antonietta da Caltanissetta. Antonietta. È qua la camera. Antonietta, devi ascoltare e parlare dalla cornetta, ok?
Ma si sente, sì o no? Ah, si sente. Ok. Devi ascoltare dalla cornetta del telefono. Ok, Antonietta, un bacio. Ciao. Allora, ci sente adesso? Sì. Allora, innanzitutto vi faccio i complimenti che siete grandi tutti e tre. Grazie. Allora, se per piacere mi fate tu, come ti chiami, Angela? Sabrina mi chiamo. Ah, Sabrina, se mi fai ascoltare da venerdì a sabato Sabrina, da lunedì a venerdì Antonietta. Antonio. Sabrina, mi fai ascoltare? Dimmi. Quale? Quale? La Bruna. Devi ascoltare dalla cornetta. La Bruna. Non dalla televisione, ma dalla cornetta. Oh mamma mia, ma io nella cornetta ascolto. Ok. Ma viene da voi, non da me. Io dalla cornetta ascolto. Signora Antonietta, te la canta Pippo, dai. La faccio ascoltare, anche se è un'altra canzone in scaletta. La faccio ascoltare. Se te la canto io viene troppo bella. Te la canta Pippo, dai. Allora, cantami una Bruna e poi Lungotevere dal signore di qua. Una Bruna. Va bene. Adesso mi mandi un saluto per tutti, va, perché... Angelo Mitabella la dedichiamo. Prossima puntata dedichiamo quello che ha richiesto. Vanetta da tanto lontano, un forastiero, assai incantato romano. Soli a lui, un forastiero, se cantai di occhi curvi e una bruna e 20 anni d'età. Sembra così.
chi non lo sapesse abbiamo un grande pianista che ci fa sognare, ci fa divertire, il maestro Tuccio Calogero. Burastiere denaro che so quando corre fa che la capò Antonietta da Caltanissetta, tutta dedicata a te. Una bruna. Prima era bruna, poi i capelli l'ha cambiati e ora bionda. Franco. Ok, facciamo un mio brano, non un classico questa volta. Dal titolo Sei bellissima. Che manda. Sei bellissima. Forse c'è un pronto? Pronto? Ciao, sono Saretto Castiella. Sono Saretto Castiella di Picanello. Ciao Saretto, come stai? Ciao, bene, a posto, vediamo. Ma te le canti una canzone, però voglio cantare di Sabrina, in bar. Di Sabrina? In bar, qual è il problema? A casa, che in bar? Oh, ti posso. E allora voglio fare una canzone di Sabrina a te con mia moglie Castiella, in particolare. Certo. A mio cognato Santo Musumeci, da Lepino e a Daniela. A piacere tuo, ok? Non c'è problema, non ti preoccupare. Ok, ora ci penso. Come si chiama? Va bene, Saretto si chiama. Saretto, ok, ciao Saretto. Aguanta una maglia. Ok, grazie. È simpatico Saretto. Saretto sì. Poi il classico catanese, Pronto? Pronto? Devi andare sì lo so, ma che effetto che mi fa quando sto solo, perché a casa io torno. Nato il cuore non mi aspetta, per fare amore ancora io e te, ma quando ti decidi io ti voglio sposare. Ma prima ci saluta, due parole da già dire. Tu sei bellissima, quando parla si mangia, si dorme, si ancora più bella. Quando fai a giusto che sai giuro ancora me si più bella tu sola da luna tu c'è stella. Tu sei bellissima, quando scioglie i capelli sta faccia diventa più bella. E se fai un sorriso si piglia pure in fede a Maronna. Tu sei bella perché è stato Dio che ha voluta così. Tu sei bellissima, non che niente con la teso caruto il primo momento. E noi il mondo ti potesse lasciare, tu sei la mia solamente. Tu sei bella per essere tanta
difenderò. Se stai male curerò, questo cuore sti mani, che la freva che viene, a te può assomiglia, quello che ci chiamerà mamma e pure papà, quando lo impara a parlare, a me non posso fare. E che forte da già dire, tu sei bellissima, quando parli si mangia, si dorme, sei ancora più bella, quando fai a giro si passa e giura ancora una vita, sei più bella del sole, da luna, da cielo e da stelle. Capirlo sta faccia a diventa più bella, e se fai uno sorriso si piglia pure invidia maronna, così bella perché stavo Dio che t'ha fatta così. Sei bellissima, ma che mi ingualla a te su caruto nel primo momento. Io mondo tu potessi lasciare, tu sia mia solamente, così bello pure se t'andando con gli occhi te capirlo, sei bellissima. Caruto, dovremmo momento. Bellissimo brano. Grazie. Altro brano scritto da Gianni, da Vezzosi. Io volevo ritornare al discorso di poco fa. Quando dico anche che è un brano moderno, però è di qualità. Certo. Si sente quando c'è un po' di qualità sotto, no quando non rimane niente. Allora, questo sento dire. Tu sai benissimo che con l'avvento di internet, di Google, i ragazzi seguono le tendenze. Per cui la canzone napoletana ha subito una trasformazione, perché da noi è arrivato il latinoamericano che non conoscevamo nessuno, e per cui siccome si cercano le visualizzazioni, è quello che sta un pochettino, diciamo, fermando il classico napoletano, perché i ragazzi che si affacciano a questo mondo cercano le visualizzazioni di apparire. Se tu vedi i video, tutti spiaggia, costumi, sembrano delle sudamericane, per cui ma niente da togliere, ma noi alla nostra età, ma che vadano, ma io sono con loro, anch'io, voglio dire, anch'io. Però non parliamo, non chiamiamo la canzone napoletana. Purtroppo noi ci identifichiamo in un altro genere di canzone napoletana, che è quella che stiamo facendo stasera. E mentre bevo un altro shot, vedo il mare intorno a me. Diciamo pronto? Pronto? La voglia. Sì, pronto? Buongiorno. Buonasera. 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 Chi parla? Sì, pronto? Sì, noi siamo pronti. Buonasera. Con chi parliamo? È caduta? Abbiamo finito? Salutiamo con un pezzo allegro. Maestro, cosa vuoi fare? Quello che vuoi fare tu. La replica quando è? Martedì, allora, mi sembra, alle ore 21 o alle ore 22? A che ora è la replica? 21:30 ci sarà la replica, okay. E poi giovedì siamo un'altra volta qua. Ci mettiamo in piedi che finiamo col maestro.
la ricordi questa? Sì, la voglio. Franco la sa pure. O fazzoletti sedi in do sacchi e una catena la castellina. La mano in da sacca, oppusi di pescic e pronta, sempre pronta a ragionare. Alle rette giovino capasso basta, su sito movito, ma bagnato no caffè. In quanta vita vanno, Scansatevi, scorritevi, che sta passando il re. E soltanto con una mossa sono capace di far trovare. Sono cansista ma sui cuore e mi faccio rispettare. Ho ricordato dei saluti che ci appartengono. Comitato San Cristoforo. Certo, un saluto da parte Signor mia. Carrasi, Pippo Ali, la famiglia Pantellaro, Giotano, i figli Michele, Ignazio e tutti quanti. Vi mando un bacio e un saluto. Frunelle rose, io sono qua per questi tre quartieri. Furcella, pigna secca, sanità. Su sito, movito, lavate un caffè. Buonasera, buonasera a tutti. A giovedì, buonasera. Ci vediamo alla prossima, giovedì. Dalle 8 alle 20 e martedì la dalle replica. 8 alle 22 un bacio. Martedì la replica, d'accordo? Ciao, Ciao ciao a tutti, ciao ciao ciao.